Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous parler di subgiuntif imparfait e plus che parfait. La lezione di oggi riguarda due tempi verbali considerati ormai desueti e qua praticamente scomparsi nella lingua parlata. Tuttavia questi due tempi verbali li possiamo trovare nella letteratura, nei romanzi e quindi è importante cercare di riconoscerli perché si rischia di non comprendere appieno i testi se non li conosciamo. Comunque sia, basti pensare che per riuscire a coniugare un verbo all'imparfait du subjonctif oppure al plus que parfait, bisogna avere presente il passé simple di cui abbiamo parlato in un'altra lezione, ok? Il passé simple de l'indicatif, bien sûr, che non è altro che il passato remoto. Il passato remoto è tempo primitivo, infatti da esso si genera l'imperfetto del congiuntivo in francese. Proviamo a coniugare appunto questi verbi che vi ho scelto al subjonctif imparfait. Le desinenze sono abbastanza riconoscibili e facili. Sono as, a, assion, assier, as, is, i, ission, issier, is. Oppure abbiamo delle desinenze in us, u, ussion, ussier, us. Io vi ho scelto alcuni verbi e voi potreste andare a cercarne altri se ne avete necessità. Proviamo a coniugare insieme il verbo parler al subjonctif imparfait. Que je parlasse, que tu parlasses, qu'il parlât. Que nous parlassions, que vous parlassiez, qu'il parlasse. Ripeto, è davvero poco usato, però è importante. Almeno, diciamo, vederlo, insomma. Come potete vedere, ho sottolineato con un colore verde la desinenza di terza persona singolare in a, con l'accento circonflesso. Questo accento circonflesso è usato qui con funzione diacritica, cioè ci serve a distinguerlo dal suo passé simple, dal suo passato remoto, che altrimenti sarebbe scritto uguale. Ok, quindi bisogna cercare di ricordarcelo. Que j'établisse, que tu établisses, qu'il établit, que nous établissions, que vous établissiez, qu'ils établissent. Quindi insomma è importante non confondere anche queste voci plurali, queste établissions, établissiez, établisse, con appunto le voci del congiuntivo presente. Ok, perché sono uguali in questo caso, quindi bisogna stare attenti. Il verbo être e il verbo avoir li vediamo perché sono anche ausiliari. Que je fusse, que tu fusses, qu'il fût. Que nous fussions, que vous fussiez, qu'il fusse. Poi que j'eusse, que tu eusses, qu'il eût, que nous eussions, que vous eussiez, qu'ils eussent. Allora, ripeto, è molto simile tra l'altro all'italiano, che io fossi, che tu fossi, ecco, vedete, è molto simile, quindi è anche abbastanza riconoscibile, d'accordo? Proviamo a vedere anche il verbo venir, che è un po' strano, suona veramente male, però è così: que je vinsse, que tu vinces, qu'il vint, que nous vinssions, que vous vinssiez, qu'il vinsse. Allora, ripeto, è veramente poco usato, però la sua forma è questa, quindi bisogna stare attenti. Qual è la forma del subjonctif plus que parfait? Ovviamente bisogna partire dall'auxiliaire être, avoir, che vi ho coniugato qui sopra, uniti al participe passé. E quindi vi ho messo solo due esempi: que j'eusse parlé, che io avessi parlato, e que nous fussions venus, che noi fossimo venuti. Allora, veramente lo troviamo solo nelle forme letterarie e un po' così cristallizzate nel tempo. Adesso si preferisce, come vi ho fatto vedere negli esempi successivi, ricorrere al subjonctif présent oppure al passé. Allora, proviamo a vedere quindi alcuni esempi con le due possibilità. Tu étais content que tes amis fussent avec toi. Adesso, al posto di questo fus, no? Eri contento che i tuoi amici fossero con te. In italiano, appunto, dobbiamo per forza utilizzare il congiuntivo imperfetto. In francese, però, troveremo la più comune forma soit avec toi. In questo caso, quindi, tu étais content que tes amis soient avec toi. Fussent avec toi è una forma ormai letteraria.
ma che è molto bella secondo me, è la mia opinione, quindi prendetela come con le pinze. Allora, nous aimerions qu'elle nous rendit visite. Ecco, questo rendit visite, che lei ci facesse visita, ok? Scusatemi. Adesso noi preferiremmo dirlo qu'elle nous rende visite, col congiuntivo presente. Diciamo che questo rendit è retto dal fatto che abbiamo un conditionnel, ok, nella principale, però allora veramente insomma è proprio un uso un po' letterario, quindi è veramente preferibile utilizzare nous aimerions qu'elle nous rende visite, ok? Andiamo a vedere l'esempio successivo. Elle ne pouvait pas croire qu'elles eussent trouvé la solution. Cioè loro non potevano credere che avessero trovato la soluzione. Ecco, io avrei usato, diciamo adesso useremmo qu'elles aient trouvé la solution. Che abbiano trovato. Ecco, però in italiano noi utilizziamo un congiuntivo trapassato, e in francese se lo mettiamo lo possiamo usare in una forma scritta o elegante, però ormai è veramente poco comune. Attenzione, però io qua vi ho messo una puntualizzazione, perché quando abbiamo le reggenze come bien, con le locuzioni bien que, quac, cioè benché, anche pourvu que, cioè quelle che reggevano il congiuntivo, io invece qua utilizzerei più il congiuntivo imperfetto se siamo in un contesto di passato, quindi bisogna stare attenti, ecco perché è importante, nel senso che sì, bien qu'il soit è vero che è comune, ma bien qu'il fût è proprio più corretto a parer mio dal punto di vista grammaticale e di consecutio temporum, per cui bisogna cercare di farlo giusto. Bien qu'il fût dangereux, il le fit quand même. Cioè, benché fosse pericoloso, lui lo fece ugualmente. Ecco, quindi è importante, ecco, utilizzare bene questa forma qu'il fut, ok? J'espère avoir été suffisamment clair. Et si vous avez d'autres questions à me poser, écrivez-moi sans souci. Au revoir.